Esercizi e consigli utili. Aggiungi il video ai preferiti, ti guiderà quando ti alleni. Prossimo esercizio. Passo laterale più alzate laterali. Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Passo laterale più alzate frontali. Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Passo laterale più pugno frontale. Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Passo laterale più slanci posteriori. Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Squat più passo laterale. 3, 2, 1, via! 5, 4, 1, via! 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Passo laterale più calcio posteriore. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Sumo squat. 3, 2, 1, via! 3, 2, via! 4, 3, 2, via! 4, 3, 1, via! 5, via! 5, via! 6, via! 5, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Marcia con ginocchia alte più calda. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Affondi frontali. 3, 2, 1, via! 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Slanci laterali in piedi. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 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 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Slanci posteriori in piedi. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio. Twist in piedi. Via! Prossimo esercizio. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio, crunch incrociato in piedi più pugno frontale. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Crunch completo in piedi, gamba tesa. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Rotazioni busto in piedi. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Crunch laterale completo in piedi. 3, 2, 1, via! 4, 3, 1, via! 4, 3, 2, via! 6, 4, 1, via! 6, 4, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Mezzo squat con pugno laterale. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Crunch completo in piedi. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Piegamenti laterali del busto. Prossimo esercizio. Prossimo esercizio. 3, 2, 1, via! Grazie a tutti. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Crunch cross. 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio. 5, 4, 3, 2, 1, stop. 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio. Passo laterale più slanci posteriori. Via! Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Squat più passo laterale. 3, 2, 1, via! 6, 2, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Passo laterale più calcio posteriore. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Sumo squat. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Marcia con ginocchia alte più calcio. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Affondi frontali. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! Via! 5, 4, 3, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, cambialato nel minor tempo possibile. Via! 5, 4, 3, 1, via! 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Slanci posteriori in piedi. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, cambialato nel minor tempo possibile. Via! 3, 2, via! 5, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio. Twist in piedi. Via! 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Crunch incrociato in piedi più pugno frontale. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 5, 4, 3, 2, via! 6, 4, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Crunch completo in piedi, gamba tesa. 3, 2, 1, via! 5, 5, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, via! 6, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 11, 12, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 14, 14, 14, 15, 14, 14, 15, 15, 15, 15, 16, 15. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio, rotazioni busto in piedi. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio, crunch laterale completo in piedi. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio, mezzo squat con pugno laterale. 3, 2, 1, via! 5, 5, 5, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 10. 5, 5, 6, 7, 10. 5, 6, 8, 10. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Crunch completo in piedi. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 4, 2, via! 5, 4, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Piegamenti laterali del busto. 3, 2, 1, via! 5, 5, 4, 3, 2, via! 6, 5, 5, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 18, 18, 19. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Crunch cross. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. 5, 4, 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio. Stretching femorali. Via! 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 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Stretching quadricipiti. Via! 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Stretching braccia, spalle e dorsali. Via! Vam ginger transitioning. Vam ginger... I often do not know... Something about it. Oxidate! I love it. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Grazie per la visione!